Oh, guardalo. Guarda com'è carino. Oh, è forte come il suo papà, eh? Wow, permesso, scotta, scotta, fate largo, permesso. Scostati, Ares. Ma Hermes, sono meravigliose. Sì, ecco, è stato Orfeo a fare la composizione, non è pazzesco? Favolosa la festa, non vedevo tanto amore in una stanza da quando Narciso ha scoperto se stesso. Caro, togli quelle saette al bambino. Oh, non può farsi male. Lascia che si diverta. Guardate! Da parte di mio figlio, voglio ringraziare tutti voi per i meravigliosi doni. Dov'è il nostro dono, caro? Beh, vediamo. Prendiamo, sì, un po' di cirro e un tocco di nembostrato e un pizzico di cumulo. Il suo nome è Pegaso ed è tutto tuo, figliolo. È così piccino. Mio figlio, il mio piccolo Ercole. Che sentimentale. Sapete, non rimanevo così senza fiato da quando un pezzo di mussaca mi è rimasto in gola, eh? Siete un pubblico o un mosaico? Ehi, come andiamo? Sei in forma, bel vestito. Allora, Ade! Alla fine ce l'hai fatta. Come va nell'oltretomba? Beh, non c'è malaccio, sei un po' tetro, un po' buio e come sempre piena di gente morta che vuoi farci. Ah, ecco il piccolo spruzzo di sole, il gioiellino. E c'è un lecca lecca per il nostro alloco. Ecco qua, tu. Forzuta la creatura. Su, Ade, non fare sempre il cadavere. Unisciti ai festeggiamenti. Vorrei tanto, amore. Ma a differenza di voi dei che fate salotto quassù, io purtroppo ho un lavoro a tempo pieno che tu caritatevolmente mi hai conferito, Zeus. Perciò, niente, vorrei tanto, ma niente. Dovresti rallentare, ti ritroverai nella tomba. Ah! Ti ritroverai nella tomba! Ah! Sto crepando. Se fosse.